Cresce la spesa delle famiglie venete per pagare badanti e colf. Secondo l'osservatorio Domina 2023, riferito ai dati sul lavoro domestico 2022, la spesa annuale per nucleo è stata di 8.764 euro contro gli 8.240 di soli 2 anni prima. In generale i veneti, tra stipendio, contributi e TFR, hanno sborsato 623 milioni di euro per la retribuzione dei lavoratori domestici, i quali hanno prodotto un valore aggiunto di circa 1,3 miliardi di euro. Facendo un paragone con il recente passato, nel 2020 le famiglie avevano speso in totale 603 milioni di euro a fronte anche di un maggior numero di addetti. Se infatti 2 anni prima si sono contati 72.507 lavoratori domestici, nel 2022 il numero ha subito una flessione. Soltanto 69.797 lavoratori domestici regolari in diminuzione del 9,5% anche rispetto al 2021, quando erano stati registrati 76.472 contratti regolari. Una conseguenza della fine della sanatoria, ma rimane comunque un paradosso se si pensa che il numero degli anziani in questi anni è invece aumentato. Un rapporto sbilanciato che non passa inosservato, considerando il comparto soggetto spesso a forme di lavoro sommerso. Il lavoro noto in questo ambito è cosa nota. Il punto è che, secondo Cecilia De Panz, segretaria generale Filcams CGIL Veneto, questa modalità di trattamento non porterebbe a un risparmio per le famiglie, anzi, le vertenze effettuate dalle lavoratrici domestiche contro i datori di lavoro a fine rapporto nella nostra regione arrivano alla soglia del 60%. In quest'ottica diventa indispensabile arrivare e attivare percorsi di formazione per entrambe le parti con l'obiettivo di far emergere il lavoro nero e contrastare le vertenze, di qualificare e preparare le lavoratrici rispetto al compito assegnato, formazione che andrebbe a beneficio sia delle lavoratrici che delle famiglie che utilizzano lavoratrici domestiche in mancanza di altre forme di sostegno per le famiglie. Questo è Sveglia Veneto, il primo podcast dedicato all'informazione vista da Nord-Est. Io sono Jack Calcetto, oggi è lunedì 5 febbraio 2024. La prima notizia del giorno riguarda il futuro del welfare in regione, badanti, contratti in calo ma è caro costi. La spesa media delle famiglie venete sale a 8.764 euro, il numero dei lavoratori in regola però è in flessione del 9,5%. Questa è la notizia sui quotidiani del gruppo NEM. In un articolo di Lorenza Raffaello abbiamo visto che complessivamente il costo per le famiglie, per badanti e colf è di 623 milioni di euro in Veneto, con un valore aggiunto generato dal lavoro domestico, quindi un PIL di 1,3 miliardi di euro, l'1% del PIL regionale. La provincia con più badanti è quella di Padova, il 20,6% del totale, seguita da Verona con il 20,1%, poi Venezia, Vicenza, Treviso e naturalmente Belluno e Rovigo. Altri dati interessanti sono quelli della demografia dei lavoratori, naturalmente molto spesso lavoratrici domestiche in Veneto, 69.797 in totale abbiamo visto nel 2022, dati INPS, il 53% sono badanti, il 46,6% sono colf, l'età media è di 50 anni, sono femmine nell'88,6% dei casi, l'11,4% invece è maschio, stranieri il 73,2%, italiani 26,8%. La retribuzione media annua supera di poco i 7.000 euro, la provenienza è per il 49,5%, quindi quasi la metà, dall'est Europa. E infine nel 35% dei casi la tipologia di rapporto è di lavoro convivente, nel 65% dei casi invece lavoro non convivente. Come abbiamo visto, preoccupa il dato relativo alla diminuzione delle lavoratrici e dei lavoratori regolari con contratto regolare
appunto in ambito domestico, un settore dove il lavoro nero purtroppo è ancora molto presente. Negli anni scorsi c'era stata una sanatoria, quindi con incentivi per la regolarizzazione, in parte aveva funzionato. Ora torna a crescere probabilmente il lavoro nero perché calano i contratti regolari, ma invecchia la popolazione, quindi sicuramente la domanda aumenta. E infatti sempre sulle pagine dei quotidiani del gruppo NEM vediamo quali sono le previsioni dei potenziali beneficiari 2050, la popolazione con almeno 80 anni. 685.000 persone nel 2050 saranno il 14,7% della popolazione complessiva, più 82% tra il 2023 e il 2050, quindi una crescita, quasi un raddoppio degli anziani over 80 nei prossimi 25 anni. La popolazione tra gli 0 e i 14 anni invece diminuirà del 6%, saranno 563.000 gli under 14 nel 2050, quindi il 12% della popolazione. Insomma, tra 25 anni saranno più gli over 80 dei bambini, dei ragazzi under 14. Allora vediamo ancora sulle pagine dei quotidiani del gruppo NEM l'altro titolo: gli over 80 raddoppiano e per le case di riposo già 5.000 sono in lista d'attesa. Le strutture regionali possono ospitare 32.500 anziani. Volpe, presidente dell'Uripa, dice no fondi nel PNR, non ci sono fondi nel PNRR per le case di riposo, dice Volpe, appunto presidente di una delle associazioni di categoria delle case di riposo stesse. Questo per quanto riguarda appunto la situazione dell'invecchiamento. Invecchiare costa, il titolo di questa puntata di Sveglia Veneto, ma voltiamo pagina e proseguiamo la rassegna stampa di oggi con un'altra notizia, sempre dalle pagine dei quotidiani del gruppo NEM. Si parla di economia, si parla in particolare di vinicoltura a nord-est. Meno alcol, i big dei vini si adeguano. I vertici della Valpolicella dicono che serve una evoluzione stilistica per l'Amarone. Il consorzio Colli Orientali del Friuli studia come abbassare i gradi. Di cosa si tratta? Lo spiega Stefano Sequino, direttore del consorzio Pinot Grigio delle Venezie. Attendiamo il decreto che disciplinerà i vini parzialmente dealcolati. Un ragionamento intanto può iniziare. Vini light, quindi con meno alcol, è la nuova tendenza imposta dai mercati, soprattutto quelli del nord Europa e di oltreoceano. Una tendenza particolarmente dettata dai gusti dei consumatori più giovani, che non si avvicinano comunque al pianeta vino prima dei 30 anni, e così alcuni dei maggiori consorzi del nord-est si attrezzano per alleggerire il grado alcolico dei vini che per alcune tipologie rischia di andare fuori scala, con conseguenti effetti negativi sui ricavi e a cascata su tutta la filiera. C'è poi la necessità per alcuni di fare un ulteriore step in fatto di qualità, riducendo le rese per ettaro, selezionando le uve. Leggiamo così appunto sulle pagine dei quotidiani del gruppo NEM. Insomma, una svolta, quella della riduzione del contenuto alcolico del vino per adeguarsi alle nuove tendenze. Nel frattempo un'altra svolta nella DOC del Prosecco, identificate le 4 aree speciali. Stefano Zanette, presidente della DOC, dice: vogliamo raccontare le specificità dei territori, Colli Euganei, Colli Iberici, Pedemontana Veneta e Pedemontana Pordenonese. Qui nascerà un vino unico. Alcune zone turistiche sono interessanti, attraggono visitatori che vengono dagli Stati Uniti, e c'è un'intervista appunto a Zanette, presidente della DOC del Prosecco, firmata da Maurizio Cescon. 4 nuove aree quindi speciali, dove nascerà un prosecco dalle caratteristiche uniche, la ricerca spasmodica di nuovi mercati con l'individuazione del Messico come obiettivo per il 2024, e ancora un progetto per il Carso Triestino, dove c'è il villaggio di Prosecco da cui ormai 15 anni fa sono nate le fortune della DOC tra Veneto, Friuli, Venezia Giulia, la più importante per dimensioni e fatturato realtà vitivinicola italiana. Il consorzio, nonostante la piccola flessione degli imbottigliamenti
indebitamenti meno 3,5%, bilanciata però da un incremento dei ricavi più 8% che dimostra l'aumento di valore. Non sta con le mani in mano, guarda avanti per non farsi trovare impreparato dalle dinamiche di un settore, quello del vino, che corre veloce, come abbiamo visto anche con queste nuove tendenze della riduzione alcolica dei vini dealcolati, almeno parzialmente. Insomma, il presidente Stefano Zanette porterà le novità al vaglio dell'assemblea dei soci della DOC Prosecco prevista per venerdì. Ma noi intanto chiudiamo la rassegna stampa di oggi con due notizie. La prima che arriva da Vicenza: mobilità e tendenze, smog e ordinanze spingono le auto green in un anno, 2000 in più. I dati UNRAE diffusi da Confcommercio indicano nel 2023 un incremento del 36% rispetto al 2022 di mezzi privati a ridotte emissioni, in crescita soprattutto l'acquisto di auto ibride. Quelle totalmente elettriche nel Vicentino sono state 1028, quelle acquistate lo scorso anno. Le vetture alla prima immatricolazione nella provincia invece sono state complessivamente 21.000 nel 2023, crollano i veicoli diesel, sono scesi al 14%, lo dice l'associazione provinciale concessionari. Nel 2019 erano il 60% del mercato complessivo, sono segnali che ci portano verso una soluzione corretta. Questo per quanto riguarda invece appunto le nuove tendenze del mercato automobilistico nei giorni in cui l'aria in molte parti del Veneto è davvero irrespirabile, una cappa di smog copre le città e non solo. Ma chiudiamo la rassegna stampa di oggi con l'ultima notizia flash, come si diceva, da Venezia. L'emergenza casa, morosità, manutenzioni e costi alti, in città 2000 alloggi pubblici sono vuoti. Ater e Comune al lavoro con investimenti importanti per il recupero degli alloggi sfitti tra Venezia e Mestre, ma il dato è veramente ciclopico: 2000 case vuote, 2000 case pubbliche si intende, quelle private sono ancora di più, ma gli alloggi sfitti nel Comune di Venezia di proprietà pubblica sono, per essere precisi, 1980, di questi 1480 sono di proprietà dell'Ater, quindi dell'ente regionale per la casa pubblica. Una enormità in una città come Venezia, dove l'emergenza casa è particolarmente sentita. Poi 500 case vuote di proprietà comunale tra Venezia e Mestre. Di queste 612 sono nel centro storico, del totale si intende 760 in terraferma e 108 nelle isole. Tutti questi numeri fanno riferimento alle case di proprietà dell'Ater. Servono 75.000 euro per il recupero di un appartamento mediamente in centro storico a Venezia. E quindi il conto complessivo di Fabio Nordio, presidente dell'Ater, che sollecita un piano casa nazionale: sono necessari 50 milioni di euro e la collaborazione di tutti gli enti, dice. Ma vediamo il dibattito in Laguna. L'osservatorio Ocio analizza la situazione del patrimonio residenziale pubblico, dice bene il piano casa, ma occorrono politiche complessive, servono incentivi per i proprietari e anche limitare porre dei limiti alle locazioni, naturalmente locazioni turistiche e affitti brevi. Per oggi è davvero tutto, grazie per aver ascoltato questa puntata di Sveglia Veneto. A tutte e tutti voi una buona giornata.